Michele Cimino alla vigilia di Pasqua incontra i candidati simpatizzanti per un augurio. Come sempre ogni anno per le festività organizziamo l'incontro di partito per gli auguri, ma anche per creare le condizioni di migliorare il nostro impegno a favore della città e della provincia di Agrigento. Oggi Grande Sud è presente con i propri candidati nei diversi comuni dove si vota. Stiamo cercando di dare il massimo per portare avanti il messaggio di questo nuovo partito che vuole creare una nuova classe dirigente alle guide delle città di Agrigento, di Sciacca, di Raffadali, di Campobello, di Montallegro e anche di Palermo. Orazio Guarraggi, consigliere provinciale, Empedoclino Doc, cosa l'ha spinta a candidarsi in consiglio comunale a Palazzo dei Giganti? Diciamo che negli ultimi 27 anni direttamente ho vissuto le vicissitudini di questa città. Io abito in via Emera da 27 anni, sono felicemente sposato qui ad Agrigento, vivo e quindi purtroppo devo anche condividere in parte i problemi che questa città ha. Se Guarraggi dovesse essere eletto lascerà il consiglio provinciale? Ovviamente, perché sarebbe un tradimento nei confronti degli elettori, perché se io chiedo il voto e poi resto consigliere provinciale la gente è come se io l'avessi tradita. Alessandro Cacciato pronto a tuffarsi in questa nuova esperienza? Sì, esatto, la ritengo un'ottima opportunità per finalmente far sentire delle nuove idee. Penso che apportare idee a questa campagna elettorale sia fondamentale per cercare di portare un po' di innovazione, anche guardando a quelli che sono i comuni virtuosi d'Italia. Proprio l'altro giorno ho sentito il primo sindaco al mondo aver illuminato la propria città con illuminazione a LED, garantendo un risparmio fino al 70%. Chiaro, portato nella nostra realtà, insomma, penso ci sia un grande lavoro da fare, però penso sia fondamentale andare a trovare questi punti di riferimento per cercare di capire come si possa innescare un processo virtuoso, in più con tutte le altre idee, insomma, che vengono portate dai ragazzi che ho la fortuna di avere accanto.